Tra le robe che le tocca al caffar, le ogni tanto tornare a scuola per votare. Poi il comune, la provincia o la regione vuole sempre votazione. A me prima è taglia a parlare, che è l'ora di cambiare. Gli promette chi picca il foglio e poi fa sempre quel tipo. Votemmi che faccio quel, votemmi che sono più bello. Votepur per chi che mi parla basta che andiamo votare. Perché a votare si fa capire quel che ognuno di noi vuol dire. E dopo che la maga è storta o dritta, ne tocca pedalare con o senza bicicletta.